andiamo tutti a bere ehi Arthur chiametta Ciro anche Ciro beva a canna bravo piccolino guarda come bravo eh si ci voleva proprio c'è la differenza di come bere un lupo e come bere un cane no il lupo susschiala il cane invece l'allezza ah si? non lo sapevo il cane mette il muso nell'acqua e la sfida bravi piccolini